C'è differenza tra provare emozioni e riuscire a trasmetterle. Ma tu, Francesca, hai studiato per riuscire a trasmettere queste emozioni? Assolutamente sì, certo è che un pochino dovrebbe essere una cosa innata, ok? Però ho studiato, ho fatto diversi corsi sia di cinema che di teatro. E infatti questa cosa l'avevo un po' intuita l'altra volta, quando abbiamo fatto quelle foto dove reagivi a te stessa, ti ricordi? Bellissime quelle foto e diciamo che sono anche un pochino fotoricordo perché avevo i capelli molto più lunghi. Erano delle foto in cui sei riuscito a catturare davvero delle emozioni, ma anche la luce ha giocato un bel ruolo, eh? E infatti, perché un fotografo o un videomaker ci deve mettere del suo per trasmettere queste emozioni? E che cosa c'è di più importante della luce, tanto in fotografia quanto nel videomaking? Ciao, sono Mariano di videozappo.com. Lavoro negli studi fotografici sin dal 1989. Ciao, sono Francesca Buttarazzi e sono un'attrice. In questo tutorial ti spiegheremo uno dei capisaldi della fotografia, quali sono le caratteristiche della luce e come possiamo sfruttarle per trasmettere emozioni. Comunque è davvero carino questo posto, ma dove siamo? Qui siamo da Sabatini, questa è la sala posa che a noi hanno prestato per girare questo tutorial, ma in realtà questa sala si può affittare e costa davvero poco, insomma un prezzo molto conveniente. Il Sabatini oltretutto è un punto di riferimento per la fotografia qui a Roma perché insomma stanno qua da tantissimi anni, non ti saprei dire quanti, ma io sono cliente loro dall'87. Che si tratti di fotografia o di videomaking, il fine nella maggior parte dei casi è proprio la comunicazione, il suscitare in chi guarda quell'emozione che avevamo vissuto nel momento in cui ci siamo messi a scattare o a girare quel filmato, perché il fatto stesso che magari tiriamo fuori anche solo il nostro cellulare e decidiamo di scattare o di filmare qualcosa è perché quel qualcosa ci ha colpito e con quello che facciamo vogliamo ricordare, vogliamo rivivere quella emozione. Ma c'è una cosa che dimentichiamo piuttosto spesso ed è il fatto che nel momento in cui siamo immersi in una scena, in un ambiente, abbiamo una serie di stimoli che ci coinvolgono e che ci suscitano emozioni. Queste emozioni però, quando dobbiamo renderle attraverso il video o la fotografia, possiamo renderle utilizzando una e una sola cosa, ovvero ciò che stiamo vedendo, quello che possiamo trasmettere visivamente. Se c'è un profumo di fiori, il vento che passa in mezzo alle foglie, gli uccellini che cinguettano, tutto questo in una fotografia non ci sarà, nel video abbiamo quel pezzettino in più che è dato dall'audio, ma in ogni caso il componente principale rimane ciò che vediamo. Possiamo fare tutta una serie di scelte tecniche per comunicare ciò che stiamo vedendo nella maniera più efficace possibile, ma c'è una cosa che è la più importante di tutte probabilmente ed è la luce. Gestendola correttamente possiamo rafforzare oppure contraddire l'emozione che stiamo cercando di comunicare e questo in studio è vero all'ennesima potenza, ma anche in esterni è un aspetto che va considerato perché non è detto che la luce presente non possa in qualche maniera essere alterata, modificata per funzionare meglio rispetto alla comunicazione che vogliamo dare. Quello che vedremo ora sono dei principi fondamentali, ci concentreremo sulle fotografie o comunque le riprese di ritratto, dunque sull'espressione del soggetto, come sottolinearla e come contraddirla. Sono principi generali, vanno imparati, capiti, ma nessuno ci impedisce poi di contraddirli. Certo, prima è meglio conoscerli a fondo. La prima caratteristica della luce che andiamo a considerare è il contrasto, quindi quanto sono chiare le cose chiare e quanto sono scure quelle scure. In questo caso abbiamo una luce frontale che è in asse con la macchina che sta riprendendo Francesca, il fondo è bianco, l'ombra di Francesca è dietro a lei e quindi praticamente è tutto chiaro, tutto illuminato e ti sarà capitato di associare questo chiaro, questo luminoso, questo poco contrastato con emozioni positive. Se adesso a Francesca diamo la notizia più bella del mondo, questa notizia viene in qualche modo sottolineata dalla luce che stiamo utilizzando, ma se invece gli diamo una tristissima notizia e cerchiamo di fare un'espressione cupa, con questa luce stiamo andando in contrasto con quello che sta trasmettendo l'attrice.
guarda come spostando la luce e creando questo contrasto si sia leggermente scurito il fondo. Il viso di Francesca è praticamente diviso a metà, una parte è illuminata e l'altra è completamente scura, e con questo tipo di luce abbiamo completamente cambiato quello che comunichiamo. Ma ti voglio far vedere un'altra cosa: se io schiarisco tantissimo questa luce a questa maniera qua, vedi che di nuovo cambia tutto. Se adesso ridiamo a Francesca la notizia più bella del mondo, la cosa inizia a funzionare anche con una luce che è estremamente laterale. Vedi che scurendo questo lato, aumentando il contrasto, la gioia inizia ad essere un'emozione contrastante con quello che la luce sta comunicando, mentre invece la notizia cattiva, quella brutta, la tristezza, in questo modo funziona, aumenta la drammaticità di quello che stiamo riprendendo. La seconda caratteristica importantissima della luce, proprio da un punto di vista comunicativo, viene chiamata qualità della luce, ed è una caratteristica che indica quanto questa luce sia grande o piccola vista dalla posizione del soggetto. Ora, da qui, da dove sta Francesca, abbiamo questo illuminatore che occupa un discreto spazio, dunque questa luce arriva da una zona piuttosto ampia, e se Francesca guarda da questa parte, vedi come l'ombra che viene disegnata sul viso è morbida, c'è una variazione graduale tra la luce e l'ombra. Questo è un tipo di luce morbida. Guarda che cosa è successo. Ho tolto il softbox, adesso la dimensione della luce che illumina Francesca è piccolissima, e guarda l'ombra come è diventata netta. Vedi, non c'è più quella zona che avevamo prima tra la luce e l'ombra, è diventato esattamente un confine netto. Con una luce di questo tipo ed un contrasto così alto, un'espressione di gioia, di felicità va in grande contrasto con quello che stiamo comunicando con la luce, mentre invece qua la drammaticità, oppure comunque i sentimenti pesanti, cupi, funzionano molto bene. Quello che non devi confondere è il contrasto della luce con la sua qualità. Il contrasto è quanto differenza c'è tra la zona chiara e quella scura, mentre invece la qualità della luce è come avviene la transizione da una zona all'altra. Se ora Francesca guarda verso di me, vedi che la maggior parte del suo viso finisce in ombra, e in questo caso possiamo comunicare mistero, tristezza, perché non riusciamo a vedere neanche i suoi occhi. Quindi dobbiamo immaginare la maggior parte di quello che sta succedendo in questa scena. Ma se invece Francesca torna a guardare in macchina e io la schiarisco, vedi che le cose cambiano completamente, e questa cosa non è molto lontana da quello che abbiamo visto prima. E ti faccio vedere che se illumino ulteriormente lo sfondo e poi vado a schiarire molto questa luce, vedi che torniamo a una condizione che è molto simile a quella che avevamo fatto prima con la luce diffusa. Un'espressione gioiosa, soddisfatta, funziona perfettamente con questo tipo di luce, mentre invece se io vado a fare questa cosa qua e la rendo molto scura, va in contrasto, e di nuovo ci ritroviamo con, oltretutto in questo caso, un fondo chiaro che va a creare ulteriore contrasto con la parte in ombra di Francesca. Ti faccio vedere la stessa cosa con una luce dura e una morbida, per capire il concetto con una luce un pochino meno estrema di quella che avevamo prima, e guarda bene il segno che questa luce lascia sul volto di Francesca. Io posso schiarire questa luce, e lo posso fare col mio pannello, vedi che cambia completamente quello che andiamo a fare, ma ti faccio vedere la differenza con una luce morbida. Guarda la differenza, adesso vedi che la transizione è molto più morbida, il contrasto però è rimasto esattamente lo stesso, la differenza di illuminazione tra la zona chiara e la zona scura è la stessa, quello che cambia è la transizione, e vedi, anche in questo caso posso schiarirla tantissimo, e di nuovo in questo modo possiamo sottolineare un'espressione di allegria, di gioia, di semplicità. È tutto bianco, è tutto chiaro, è tutto evidente, esattamente così come lo vedi. Ma se al contrario io vado a scurire quest'area, guarda che contrasto che si è creato. Se invece
di nuovo riproviamo una comunicazione invece cupa, introspettiva, questo genere di contrasto inizia a funzionare e sottolinea questa comunicazione. E adesso arrivano due delle caratteristiche più importanti della luce, ma prima di vederle hai qualche dubbio, hai necessità di qualche chiarimento? Faccelo sapere nei commenti e metti anche un bel like. Soprattutto per ringraziare Francesca che è davvero brava nel sottolineare queste emozioni. Ti lascio linkato nella descrizione anche il suo account Instagram. E passiamo al colore della luce. Quante volte ti è capitato di entrare in un posto e pensare come è caldo, come sinonimo di accogliente, di confortevole, o al contrario riferirti a un posto come freddo nel senso di distaccato che ti mette a disagio? Ecco, la stessa cosa possiamo applicarla alle regolazioni della luce. Ti faccio vedere, non ho modificato la posizione, l'intensità, nulla, è tutto come prima, ho cambiato soltanto il colore della luce, la temperatura di colore, e vedi come questo tipo di luce si adatta di nuovo a emozioni in qualche modo inclusive, accoglienti, allegre, che ci fanno sentire a nostro agio. Di nuovo ho soltanto cambiato il colore della luce, l'ho portato all'estremo opposto, verso la luce fredda, e in questo caso andiamo in contrasto con le emozioni positive, perché noi siamo abituati a percepire la luce fredda come qualcosa di introspettivo, anche di pericoloso. Pensa adesso come questa luce potrebbe sottolineare, che ne so, una scena di inseguimento nel bosco di notte dove una persona è angosciata, è preoccupata perché magari non sa che cosa gli sta succedendo. E al contrario, se invece dovessi registrare una scena d'allegria oppure banalmente festeggiare qualcosa, questa luce fondamentalmente va in contrasto netto con questi sentimenti positivi che implicano l'inclusione, l'accoglienza. Come avrai ormai capito, anche la direzione della luce è un parametro fondamentale perché ci permette di decidere ciò che si vede, dove spostare l'attenzione, e ciò che non si vede, quindi quello che lo spettatore può soltanto immaginare. Le luci dall'alto sono estremamente naturali, anche se sono molto dall'alto. Ti faccio vedere anche in questa maniera qua, che è più o meno il massimo che posso fare, ma se Francesca fa un passetto avanti, nonostante sia una luce estremamente strana, che la segna, che non si riflette nell'occhio, dunque toglie vitalità allo sguardo, ma nonostante questo la percepiamo come una luce naturale, perché arriva dall'alto. E volendo noi possiamo anche esagerare tutto questo, possiamo anche spostarla proprio in controluce. E vedi che così, specialmente se Francesca dà proprio le spalle alla luce, dobbiamo immaginare tutto, il viso è completamente in ombra. Io quello che posso fare è schiarire leggermente, perché magari voglio che l'occhio abbia un minimo di vitalità. Vedi quanto cambia con la nostra schiarita, e se mi allontano la luce su Francesca diventa di meno, ma l'occhio rimane comunque visibile, ha una sua vitalità, dunque possiamo gestire anche questo aspetto. Le luci dall'alto in senso generale sono piuttosto naturali a prescindere dalla direzione da cui arrivano. Quello che invece difficilmente funziona sono le luci dal basso, che possono avere una loro efficacia, ma in contesti estremamente particolari. Non è che abbiano tantissimo senso in una comunicazione, diciamo, ordinaria. Insomma, hai capito, con la luce puoi contrastare o sottolineare l'emozione che il tuo soggetto sta cercando di comunicare, ma considera che il contrastare l'emozione è una tecnica molto utilizzata in comunicazione visiva. Pensa una su tutte alla scena del triciclo in Shining. Certo, prima di imitare Kubrick conviene padroneggiare bene i fondamentali, saper posizionare la luce, gestire una luce dura, una morbida, non pensare di aver bisogno di attrezzature complicate o costose. Anche con una sola luce puoi fare tantissimo ed illuminare situazioni anche relativamente complicate. Quello che ti serve è qualche consiglio, qualche trucco su come usare al meglio quello che hai già. T'ho spiegato tutto in una playlist che ti linko qui accanto. Che tu faccia fotografia o videomaking, troverai il video perfetto per te. Mariano e Francesca ti ringraziano per aver guardato questo video, ma soprattutto ricordati, non smettere mai di imparare. ci vediamo nel prossimo video. Ciao!